Ci sarebbe un treno alle tre, molla tutto e parti con me, cara nessuna follia, andiamo via. Sono parole di Rino Gaetano in una canzone che sembra una canzone d'amore. In realtà Rino Gaetano cantò l'amore ma cantò anche molte altre cose e proprio per questo a tanti anni della sua morte ancora i giovani trovano in lui degli elementi di interesse e di approfondimento. Fumano. Fu un grande autore, non così valutato durante la vita, che però dopo la morte avvenuta per un tragico incidente, le conseguenze di un tragico incidente stradale, gode di una fama eterna. Morì giovane, morì bello come gli eroi e le sue canzoni come Non te regga più o Il cielo è sempre più blu sono diventate titoli di giornali, titoli di film, titoli di storie d'amore.